E' l'ho anno in là, si intitola «Cecarresta» «Cecarresta di un arredo di studiato, o di un sillo sidiato, che sia tale timplice» «Cecarresta della luna, abbandonata dalla vita, e di una stella che non arriva a morire» «Cecarresta domani un flor, un flor tagliato, che ha florissimo inviato, e come il calicantus il suo buono d'oro si sparmisea, mentre la gatta la tiara e i poteri d'assieme» «Cosa rimane? Cosa rimane di un sorriso spento, o di un silenzio gridato, che vibra nelle tempie? Cosa rimane della luna, abbandonata dalla vita, o di una stella privata della morte? rimane solo un fiore reciso, fiorito in un verno, e, come il calicantus, il suo profumo si espalde tra il sorco della perla e i cancelli del cielo» «Cecarresta domani un po' di una stella privata» «Cecarresta domani un po' di una stella privata»